Musica Ciao a tutti ragazzi sono Coridan e ancora una volta ben ritrovati sul mio canale Oggi vi presento un gioco che sembra fatto su misura per me Proprio mi hanno preso le misure come Nair West, i bikini per le bare E mi hanno fatto questo gioco che si chiama Rock'n'Roll Defense E praticamente è come idea un Tower Defense però spettacolare E' un gioco indie che uscirà a giorni su Steam, non so il prezzo, non è free to play, no no assolutamente dimenticatelo Non so quanto costerà però è un Tower Defense dove noi avremo un gruppo che suona sul palco E tutta la gente sotto che ascolta il concerto e dovremo montare gli speaker in giro per il parco Per fermare tutti i truzzi e gli hip hop che arriveranno per fare casino e a cui del metal non gliene frega nulla Quindi è un gioco che vuole tenere viva la memoria del Rock'n'Roll e del heavy metal Come sentite anche dalle colonne sonore E lo vedrete, avremo questo palco e dovremo costruire e potenziare gli speaker Perché arriveranno ondate di truzzi e di gente che del Rock'n'Roll non gliene frega nulla e vengono soltanto per distruggere un mostro Ma non ce la faranno Come c'è Allora come vedete mi dice all'inizio ho 800 monete e posso costruire due speaker da 400 e poi potenziarle in qualcosa di più grosso Ad esempio posso costruire anche il Tremor E questo cos'è? The only speaker, ah è lo speaker grossissimo che ammazza Intanto giusto per farvi vedere ne faccio due Da 400 Ok Qui un altro da 400 Quindi abbiamo finito soldi Poi c'è anche la mossa speciale Premo go E parte la prima ondata Come vedete qua giù a sinistra ondata una di quattro Arrivano Guardate là no con le cuffiette Sti truzzetti Tutta la gente sotto al palco ragazzi Bellissimo veramente Guardate i veri metallari e rocker sotto al palco E ogni volta che ne ammazzo uno praticamente di questi prendo punti Però sono duri a morire no i truzzi lo sappiamo E quindi Guardate è bello Ammazzalo Così faccio punti Ammazzalo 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 Se no passa arriva al palco No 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 Quella arriva al palco Questa arriva al palco ragazzi Questa arriva al palco Di sicuro Questa arriva al palco Eh perché all'inizio abbiamo pochi punti No non possiamo costruire niente Eh ne sono passati troppi ragazzi Ne sono passati troppi Addirittura quattro Guardate come scende la vita ora Guardate come scende la vita Ma vi assicuro Non vinceranno Il rocker roll non morirà mai Quindi io Ne costruisco subito un altro qua giù Così da iniziare a levagli un po' di vita E quando arrivano qui ce ne due li scoppio Vai vai piano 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 Siamo alla terza ondata di quattro Dai uccidilo Dai vabbè comunque ha perso già un po' di vita Diciamo un po' il suo lavoro lo fa Basterebbe che ne costruissi un altro qui Per iniziare a sminuzzarle un po' Dai dai Eh ne passano troppi anche stavolta Ne passano troppi Uccidili Uccidili Che ne faccio un altro subito Uccidili Dai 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 Sì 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 E Eh ma uno passa Un altro passa ragazzi Ora arrivano quelli forti Questi sono i nerd che Al concerto L'avete visti a qualche concerto Stanno col telefonino E non lo cacano nemmeno al concerto Ci penso io Dai Ammazzateli Ne arrivano otto E quattro Quindi aspetto alla prossima ondata Perché sennò arriva troppa roba Intanto ammazzo loro Dai Dai Ci si fa Io ci credo Cause the rock'n'roll never dies Fermali A me non piacciono i tower defense Eh vi dico la verità Ma questo L'hanno fatto per me ragazzi Dai 200 punti Dai ammazzalo Dai ammazzalo Che questo leva un casino di vita Ammazzalo Dai Dai Grande Allora l'upgrade Se io clicco qui E faccio l'upgrade Costa 600 eh Che ragazzi Non è per niente Non è assolutamente poco Mi basterebbe costruirne un altro qui O un altro qui anche Così li fermo Così li fermo Eh ne arrivano tanti Eh ragazzi Ne arrivano veramente tanti Sarà dura stavolta E non posso nemmeno costruirne uno Perché costa Costano troppo Polispeaker Dai Ammazzalo Cazzo tira questo Dai dai Me ne servirò qui Veloce Me ne servirò qui Subito Cazzo Veloce Dai non ho più soldi Dai non ho più soldi All'ultima ondata Dai Escono dalle pareti Escono dalle fottute pareti Dai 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 Io credo in te Rock and roll Io credo in te Io credo in te Rock and roll Rock and roll 400 Dai ne faccio subito D'altro qua Dai Dai Oh ce l'ho fatta Ma stanno arrivando I bastardi Quaggiù I nerd Allora Questi sono gli speaker di base Ragazzi Ma vi conviene costruire Anche quelli più forti Perché l'ammazzate prima Bellissime ragazzi Anche le musica Ovviamente Dai dai Sciottali Ma quello sotto Non spara? Perché non spara Quello sotto? Casu Casu Eh Questi sono grossi Eh ragazzi Eh Dovevo fare un upgrade No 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 Perché ne spara Una alla volta Ecco perché Spara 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 Sono troppo forti Ragazzi Sono troppo forti Sono troppo forti Sono troppo forti No No Potenzialo Ah no C'è lo special Ah no Non è pronto lo special Ti prego lo special Ti prego lo special Dai Veloce Fai l'upgrade Dai Fermalo Fermalo Il rock and roll Il rock and roll Non può morire Anche se con difficoltà Ragazzi Abbiamo vinto Abbiamo vinto Questo era Rock and roll Defense Lo trovate in vendita Su steam Nei giochi indie Fra qualche giorno Che dirvi ragazzi Spettacolare A me non piace Tower Defense Insomma questo BLEH